E poi la notte rivedi un vecchio film che ti ricordi, ti aveva fatto piangere, 1965 o giù di lì. Cinema Perla, domenica di marzo, tu che ti incanti a guardare Jimmy Stewart e ci rivedi tuo padre, oppure il nonno che ti ricordi con la tuta da operaio, la barba ispida che ti pungeva al volto quando ti avvicinavi per baciarlo. Ma questa sera Jimmy è un uomo anziano, che magari è più giovane di te. E il film un mezzo western, un drammone intervallato dalla pubblicità. Shenandoah, San Donato, Sant'Egidio, che ne è rimasto, tu non lo sai più. E per finire una poesia invece da un edita, dal mio volume, per chiamarlo volume insomma, dalla mia raccolta finale di stagione del 2018, Cancelli sulla via Emilia. Mi piacciono i cancelli sprangati a racchiudere il nulla, che si incontrano sulla via Emilia, quelli che fotografava Luigi Virri, tra brume di pastelli svaporati. Mi piacciono le griglie di ferro bruno ormai arrugginito, i pilastri di mattoni rossi che le sorreggono e poi nient'altro. Tutt'intorno dorme la campagna nel luglio afoso, tardo pomeriggio. La casa padronale sullo sfondo è spesso solo un rudere lontano. Mi piace immaginare che qualcuno abbia varcato un giorno quei cancelli in un fruscio di sete ottocentesche o di fresche cotonine colorate. Le vedo quelle dame e damigelle dipinte da pennelli macchiaioli. Vedo i loro cappelli in paglia di Firenze, i guantini di pizzo, gli stivaletti pieni di bottoni. Oggi in sandali e pantaloni senza forma, dal finestrino con aria un po' distratta, rivedo quei cancelli senza muri, mentre corro verso il prossimo evento di questa estate pigra e sonnolenta. E mi sento come dentro ad una foto, e svanisce il sogno mafiaiolo, e il paesaggio scorre via veloce. Resta solo il ricordo di un'immagine, colori tenui, pastelli un po' sfumati, una foto in cornice ad una mostra, una foto riprodotta in qualche libro, non il campo che ormai è alle mie spalle, ma una foto di Virri, e niente più. Grazie.